Fritta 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 Passatempo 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 Corona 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 Strisciare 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 RACCONTARE Il quarto RIFIUTO RIFIUTO Imbarazzato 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 Aspettarsi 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 FRETTA FRETTA Passatempo Passatempo Corona Corona Strisciare Strisciare Conservare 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 RACCONTARE RACCONTARE Il quarto Il quarto Il quarto Il quarto RIFIUTO RIFIUTO Imbarazzato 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 Aspettarsi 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 Privato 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 circo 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 oceano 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 condividere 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 spingere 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 incidente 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 capire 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 bloccare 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 progettista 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 l'agro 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 privato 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 circo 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 oceano occiano oceano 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 capire bloccare progettista progettista lago noi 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 un altro un altro un altro un altro fornitura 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 cioccolato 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 morto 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 nella morto intelligente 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 salta Salta. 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 Bagno. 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 Cucina. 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 Pensare. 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 Noi. Noi. Un altro. Un altro. Fornitura. Fornitura. Cioccolato. Cioccolato. Morto. Morto. Intelligente. Intelligente. Salta. Salta. Bagno. Bagno. Cucina. Cucina. Pensare. Pensare. Tesoro. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Prendere in prestito? Difficile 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 Servire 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 Diffusione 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 Luminosa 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 Sesto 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 Figro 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 Sesto 照are Song Programmi Programmi Programma Tesoro Tesoro Prendere in prestito Prendere in prestito Difficile Difficile Servire Servire Diffusione Diffusione Luminosa Luminosa Sesto Sesto Pigro Pigro Fra Fra Programma Programma Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Saldi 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 Ragno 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 Polvere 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 Doppio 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 Ambulanza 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 Introdurre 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 Portare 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 Passaggio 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 Mal di denti Mal di denti Saldi Saldi Ragno Ragno Polvere Polvere Doppio Doppio Timido Timido Ambulanza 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 Portare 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 Passaggio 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 Capitano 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 Salato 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 Grado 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Diplomato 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 Simpatico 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 Discutere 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 Pulito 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 Cravatta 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 Capitano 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 Al di fuori. Diplomato. Diplomato. Sciopero. Sciopero. Simpatico. Simpatico. Discutere. Discutere. Pulito. Pulito. Cravatta. Cravatta. Avviso. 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 Vertiginoso. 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 Globo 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 Aderire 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 Seguire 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 Conoscere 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 Disegnare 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 Premio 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 Di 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 Pazzo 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 Avviso Avviso Vertiginoso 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 Globo Globo Pazzo Adderire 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 Seguire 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 Conoscere Conoscere Disegnare Disegnare Premio Premio Di Di Pazzo Pazzo Ladro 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Interessante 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 Entrata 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 Co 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 Qualcosa Da qualche parte Spazzare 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 Colla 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 Ottavo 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 Senza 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 Ladro Ladro Dietro A Dietro A Interessante Interessante Entrata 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 Qualcosa Qualcosa Da Da Qualcosa Da Qualcosa Da Qualcosa Spazzare Spazzare Colla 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 Ottavo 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 Senza Senza Favore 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 Sveglio Sveglio Marzo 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 Pure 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 Generalmente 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 Appartenere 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 parimento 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 sacco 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 olio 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 sentire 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 favore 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 sveglio sveglio marzo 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 pure pure generalmente generalmente appartenere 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 Olio. Sentire. Sentire. Cura. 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 Fiducia. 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 Poesia. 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 Dove. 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 Macchina. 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 leggere linguaggio linguaggio silenzioso silenzioso mostrare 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 irritato irritato cura fiducia fiducia poesia poesia dove dove macchina macchina leggere leggere linguaggio linguaggio silenzioso silenzioso mostrare mostrare irritato irritato dentro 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 a buon mercato a buon mercato a buon a buon mercato già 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 chiodo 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 avventura avventura scalata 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 di fronte di fronte di fronte di fronte di fronte linea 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 Diverso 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 Prendere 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 Dentro Dentro A buon mercato A buon mercato Già Già Chiodo Chiodo Avventura Avventura Scalata Scalata Di fronte Di fronte Linea Linea Diverso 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 Prendere Prendere Potrebbe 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 Mente Gusto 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 Mente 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 Vita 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 Ordine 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 Mente Moderna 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 quale potrebbe gusto mente mente vita vita ordine ordine grido moderno moderno celebrare fuga fuga quale quale affortunato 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 suolo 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 graffiare medicina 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 natale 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 poteva mal di testa secolo secolo utile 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 odiare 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 fortunato suolo graffiare graffiare medicina medicina natale natale poteva poteva mal di testa mal di testa secolo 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 utile utile odiare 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 museo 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 λέge museo segnare chiaramente chiaramente maniglia patata patata dinosauro dinosauro spiagge spiagge museo museo forma i soldi cartone animato cartone animato scegliere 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 patata patata dinosauro dinosauro spiagge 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 citare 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 quotidiano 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 miglior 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 giornale giornale guida serratura serratura tosse Kiosse Comico Comico Questi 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 Momento Citare Citare Quotidiano Quotidiano Meglio Meglio Giornale Giornale Causa Causa Serratura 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 Tosse Tosse Comico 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 Faio Diventare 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 fallimento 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 capace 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 mercato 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 sangue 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 viaggio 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 primestre primestre rosa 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 Viaggio Trimestre Trimestre Rosa Rosa Da Da Prestare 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 Ottenere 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 Castello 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 Raccogliere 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 Guida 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 Insetto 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 Miracolo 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 Regalo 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 Menzola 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 Sposare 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 Prestare Prestare Ottenere Ottenere Castello Castello Raccogliere Raccogliere Guida Guida Insetto Insetto Miracolo Miracolo Regalo Regalo Mensola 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 Sposare Sposare Storia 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 Francese Francese Ristabilire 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 pezzo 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 dentifricio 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 campo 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 posare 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Ulteriore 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 Storia Storia Francese Francese Ristabilire Ristabilire Pezzo Pezzo Dentifricio Dentifricio Campo Campo Posare Posare Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Linea Zigzag Linea Zigzag Linea Zigzag Ulteriore Ulteriore Giovane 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 Perfezionare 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 Scacchi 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 Lupo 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 Dizionario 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 Rotolo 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 Calma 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 Certo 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 Passo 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 Continere Sano Contenere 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 Perfezionare Scacchi Scacchi Lupo Lupo Dizionario Dizionario Rotolo Rotolo Calma Calma Certo Certo Passo Passo Contenere Contenere Tranne Trane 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 Nulla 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 Lavoro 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 Riempire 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 Stupido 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 Tonno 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 Splendere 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 Spendere Metà META META Metà Bolla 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 Trane Trane Nulla Nulla Lavoro Lavoro Maniera Maniera Riempire Riempire Stupido Stupido Tonno Tonno Splendere Splendere Metà Metà Bolla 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 Vaso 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 Fazzoletto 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 Settimo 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 Noioso Noioso Dormire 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 Pellacanestro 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 Stazione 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 Gettare gettare vaso vaso giro giro fazzoletto fazzoletto settimo noioso dormire tirare pellacanestro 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 stazione stazione stagno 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 pilota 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 in giro eccitare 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 marmellata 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 starnuto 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 vasto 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 maleducato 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 sembrare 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 contanti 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 stagno stagno pilota pilota in giro in giro eccitare eccitare marmellata marmellata starnuto starnuto vasto maleducato maleducato sembrare sembrare contanti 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 capitale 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 Ogni. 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 Presto. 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 Apprezzare. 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 Trova. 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 Guarda roba. Guarda roba. Guarda roba. Famoso. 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 Undicesimo. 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 Pettine. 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 Volere. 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 Capitale. Capitale. Ogni. Ogni. Presto. Presto. Apprezzare. Apprezzare. Trova. Trova. Guarda roba. Guarda roba. Famoso. Famoso. Undicesimo. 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 Pettine. Pettine. Volere. Volere. Sabbia. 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 Solo. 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 Preferito. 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 Palazzo. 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 Generale. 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 Genere Coca-Cola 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 Preferire Creare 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 Corsa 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 Sabbia Sabbia Solo Solo Preferito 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 Palazzo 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 Generale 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 Genere Coca-Cola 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 Preferire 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 Creare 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 Corsa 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 Gattino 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 Piatto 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 Salvare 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 Proprio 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 Liscio Liscio Contare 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 Esprimere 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 Impaurito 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 Guaio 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 Velocemente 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 gattino gattino piatto piatto salvare salvare proprio proprio liscio liscio contare contare esprimere esprimere impaurito impaurito guai guai velocemente velocemente attento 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 ancora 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 bene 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 filato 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 ricco ricco costruire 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 Mezzo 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 Misurare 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 Abitudine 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 O O O O Attento Attento Ancora Ancora Bene Bene Filato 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 Ricco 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 Costruire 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 Mezzo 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 Misurare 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 Abitudine Abitudine O O O O Crescere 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 Hanke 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 Escursioni Escursioni A Piedi Escursioni A Piedi Escursioni A Piedi Drogheria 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 Aumentare Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Pericoloso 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 Abbraccio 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 Crescere Crescere Così Così Anche Anche Continua Escursioni Escursioni a piedi Escursioni a piedi Drogheria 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 Aumentare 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 Maggior parte Maggior parte Pericoloso Pericoloso Abbraccio Abbraccio Significare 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 Dimenticare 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 Cittadina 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 Mossa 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 Disco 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 Due volte Due volte Due volte Due volte Parecchi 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 Sbucciare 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 Dicco Cittadini tunica indicano Significare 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 significa significare dimenticare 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 Cittadina Cittadina Mossa Mossa Disco Disco Due volte Parecchi Questo Questo Sbucciare Sbucciare Pubblico Pubblico Cartello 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 Tutti e due Tutti e due Tutti e due Tutti e due Elicottero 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 Gara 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 Lotto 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 Ministro Frustrar Frustare Frustrare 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 Diligente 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 Come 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 Grotta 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 Cartello Cartello Tutti e due Tutti e due Elicottero Elicottero Gara Gara Lotto Lotto Insieme Insieme Frustrare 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 Diligente Diligente Come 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 Grotta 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 Stare Inf wyst Stare in piedi S Schiff 2 Stare in piedi. Differenza. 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 Vacanza. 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 Box auto. Box auto. Box auto. Nascondere. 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 Palestra. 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 Straniero. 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 Costa. Costa. Costa Costa Lingua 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 Prezioso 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 Stare in piedi Stare in piedi Differenza Differenza Vacanza Vacanza Box auto Box auto Nascondere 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 Palestra Palestra Straniero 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 Costa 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 Lingua Lingua Prezioso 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 Accedere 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 Parete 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 Dissinario Dissinario Desiderio Taxi Sì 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 Perdere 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 Dito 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 Mordere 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 Limite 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 Ritorno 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 Accedere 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 Parete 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 Desiderio Desiderio Taxi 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 Se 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 Perdere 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 Dito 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 Ritorno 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 Dividere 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 Soffio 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 classe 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 volontà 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 meravigliarsi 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 soggetto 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 contro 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 rispetto rispetto dividere dividere arrabbiato arrabbiato soffio soffio riparazione riparazione classe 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 volontà volontà meravigliarsi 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 soggetto soggetto contro contro filma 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 qualunque qualunque discorso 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 rumoroso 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 ospedale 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 mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco buio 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 loro loro dare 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 fissare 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 film film qualunque qualunque discorso rumoroso rumoroso ospedale ospedale mal di stomaco mal di stomaco buio buio loro loro dare dare fissare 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 anche se anche se anche se anche se solitario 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 genitori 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 rocce rocce roccia una volta una volta una volta una volta vista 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 credere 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 perché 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 vicino vicino di casa vicino di casa pesante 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 Anche se. Anche se. Solitario. Solitario. Genitori. Genitori. Roccia. Roccia. Una volta. Una volta. Vista. Vista. Credere. Credere. Perché. Perché. Vicino di casa. Vicino di casa. Pesante. Pesante. Ruvido. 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 Che cosa. Che cosa. Che cosa. Che cosa. Lavanderia. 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 Scambio. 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 Caro. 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 Ascolta. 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 Nervoso. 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 Obiettivo. Pratica. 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 Corretta. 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 Ruvido. Ruvido. Che cosa. Che cosa. Corretta. Lavanderia. Lavanderia. Scambio. Scambio. Caro. Caro. Ascolta. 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 Nervoso. Nervoso. Obiettivo. Obiettivo. Pratica. Pratica. Corretta. Corretta. Abbastanza. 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 Sparare. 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 Deve. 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 Dolori. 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 Comunque. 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 Confortevole. Co. Comunque. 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 Perdo. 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 perdono ombrello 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 permettere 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 magnete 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 abbastanza abbastanza sparare sparare deve deve dolore dolore comunque comunque confortevole confortevole perdono perdono ombrello ombrello permettere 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 magnete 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 male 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 martello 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 primo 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 congratulazione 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 O rompere O rompere O rompere O rompere Signore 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 Niente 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 Incontro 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 Zmusato Smussato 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 Male Male Martello Martello Primo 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 Congratulazione Congratulazione O rompere O rompere O rompere O rompere Signore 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 Niente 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 Incontro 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 Smussato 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 Ignorare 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 Arachide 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 Scienza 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 Insegnare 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 Lamentarsi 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 lacrima paura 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 presto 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 confuso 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 nessuno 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 vela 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 arachide arachide scienza scienza insegnare insegnare lamentare lamentarsi lamentarsi lacrima lacrima tavola paura Paura Presto Presto Confuso Confuso Nessuno Nessuno Vela Vela Spiegare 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 Azienda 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 Assistere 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 Tavolo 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 Paco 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 Up settings Paco Paco Capo Paco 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 摯 Paco ú Dovere. Colpa. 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 Isola. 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 Polpo. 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 Spiegare. Spiegare. Azienda. Azienda. Assistere. Assistere. Tavolo. Tavolo. Pacco. Pacco. Affamato. Affamato. Dovere. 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 Colpa. Colpa. Isola. Isola. Polpo. Polpo. Persona. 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 Cinese. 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 Passato. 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 Aspro. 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 Ufficio. Ufficio postale. Vario. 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 Scogliattolo. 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 Onesto. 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 Metalli. Metalli. METALLO DELIZIOSO PERSONA PERSONA CINESE PASSATO ASPRO UFFICIO POSTALE UFFICIO POSTALE VARIO VARIO SCOIATTOLO SCOIATTOLO ONESTO METALLO METALLO DELIZIOSO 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 CERCHIO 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 TRADIZIONALE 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 SOLEGIATO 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 Allievo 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 Università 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 Di chi? Di chi? Di chi? Di chi? Importante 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 Stanco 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Amichevole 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 Cerchio cerchio tradizionale soleggiato allievo allievo università università di chi di chi importante importante stante stanco stanco a voce alta a voce alta amichevole amichevole durante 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 alt altro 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 trascorrere teatro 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase paradiso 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 scusarsi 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 popolare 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 vero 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 altro altro trascorrere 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 teatro teatro condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase Scusarsi. Popolare. Popolare. Vero? Vero? Mai. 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 Corto. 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 Ingegnere? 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 Guadagno. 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 Spazio. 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 Accanto. Accanto. Taglia. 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 Coraggio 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 Spesso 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 Attraverso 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 Mai Mai Corto Corto Ingegnere Ingegnere Guadagno Guadagno Spazio Spazio Accanto Accanto Taglia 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 Coraggio Coraggio Spesso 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 Attraverso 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 Giapponese Giapponese Appena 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 Amaro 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 Corribile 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 movimento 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 strano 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 intelligente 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 giungla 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 giapponese giapponese appena appena amaro amaro immagine immagine terribile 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 villaggio villaggio movimento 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 strano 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 vincitore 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 data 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 sopra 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 minuscola dolce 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 fa febbre perdonare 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 Pace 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Tra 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 Vincitore Vincitore Data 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 Sopra Sopra Minuscolo Minuscolo Dolce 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 Febbre Febbre Perdonare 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 tra ragazzo per favore per favore copia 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 aspettare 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 indossare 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 secondo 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 erba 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 bisogno sedersi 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 ragazzo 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 per favore per favore per favore aspettare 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 Erba Bisogno Bisogno Sedersi Sedersi